Musica Vai Fortuna me l'hai detto 50 50 Tornante sinistro Destra 5 a 2 tempi Per sinistra 5 30 Destra 6 E sinistra 6 E destra 6 E sinistra 5 Array il destra 4 20 Tornante destro 30 Tornante sinistro 30 Tornante destro Sinistra 6 50 E sinistra 3 Tieni per destra 2 3 per destra 2 Ripeto 50 Sinistra 6 50 vista Tornante sinistro sporco Occhio allo sporco 30 30 Tornante destro Tornante destro 50 Sinistra 6 Sinistra 6 Sinistra 6 Ripeto In destra 6 30 Destra 6 2 tempi 50 Vista E sinistra 4 Tieni Sinistra 4 Tieni 100 Array il destra 5 30 30 Tornante destro Tornante destro 30 30 Destra 4 Per sinistra 5 2 tempi Sinistra 5 2 tempi E destra 4 Umida Al muro apre Al muro apre 50 Vista Alla pianta Tornante sinistro sporco 50 Vista Tornante destro Tornante destro Umido 100 Vista E sinistra 4 Tieni In destra 6 Umida Destra 6 Umida 30 Destra 4 Tieni 30 Destra 4 Lunga Destra 4 Lunga Questa qua Per sinistra 2 Tieni Sale 50 Vista E destra 2 Su Ponte Salta 50 Destra 6 Per sinistra 5 Tieni Per sinistra 5 Tieni Ripeto 50 Attenzione Sinistra 4 Alle piante Diventa Tornante sinistro 30 Sinistra 6 50 Destra 6 Sinistra 5 30 Tornante destro Sinistra 5 30 Tornante destro 100 Vista Alla ringhiera Sinistra 2 Tieni Per destra 2 Gira 2 Gira Per sinistra Per sinistra 30 30 E sinistra 5 Lunga Per destra 4 E sinistra 4 2 Tempi 50 Vista E sinistra E sinistra Sinistra 5 Per destra 2 Tieni E sinistra 2 Per destra 2 30 30 destra 5 per sinistra 3 30 destra 6 per sinistra 5 per destra 3 due tempi 30 vista e sinistra 2 gira 30 in destra 2 in destra 2 e sinistra 5 per destra 5 50 e sinistra 2 bravo Manuel sinistra 2 30 sinistra 4 per destra 4 vai e sinistra 6 sinistra 6 per destra 6 30 destra 6 e sinistra 6 due tempi 6 due tempi in destra 5 chiude 2 affinerei 5 chiude 2 affinerei 30 sinistra 6 sinistra 2 tieni tutto pieno sporco 300 vista e destra 6 per sinistra 6 per sinistra 6 e destra 5 e destra 5 e destra 5 e destra 5 per sinistra 4 per tornante destro sporco destro sporco 50 tornante sinistro 30 30 destra 6 destra 6 ripeto e sinistra 5 occhio al bagnato e destra 5 30 destra 6 30 destra 6 50 e sinistra 5 chiude 3 per tornante destro umido 5 chiude 3 tornante destro umido 50 vista e sinistra 3 sporca 3 sporca 30 e sinistra 6 e destra 6 sudosso occhio al bagnato 50 bagnati e sinistra 6 30 attenzione destra 4 chiude 3 per tornante sinistro 30 tornante destro bravo 30 tornante destro tornante sinistro scusa 30 tornante destro per tornante sinistro per tornante sinistro per tornante sinistro e destra 5 due tempi 30 sinistra 4 30 e destra 4 attenzione 30 tornante destro per tornante sinistro per tornante sinistro 50 destra 5 due tempi destra 5 due tempi ripeto 30 destra 3 e 30 destra 5 aipiri aipiri sinistra 3 vai aipiri sinistra 3 vai 100 vista al sasso molla destra 6 ripeto al sasso molla destra 6 30 destra 3 30 sinistra 3 per destra 2 gira 2 gira per sinistra 3 e destra 5 due tempi 30 tornante sinistro vai Manuel bravo e destra 5 due tempi 30 aipiri tornante destro e sinistra 5 per destra 3 per tornante sinistro 3 per tornante sinistro 30 tornante destro bravo per tornante sinistro 50 e sinistra 5 30 tornante destro ripeto sinistra 5 30 tornante destro 50 sinistra 3 due tempi 3 due tempi 1 e 2 e destra 3 30 3 30 e sinistra 4 occhio 50 sporco occhio all'olio di stamattina aipiri sinistra 3 attenzione all'olio 30 destra 3 30 destra 3 di nuovo di nuovo per sinistra 6 100 a vista giù tutto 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 bravo Manuel bravo come i 1 1 2 Grazie.